Oggi, girando per caso così in gommone, abbiamo visto questa cosa, questa situazione. Adesso ve lo facciamo vedere da vicino che cosa si tratta. Abbiamo visto un gabbiano appoggiato e una berta che non riesce a volare.
questo ora si ripeta. Che situazione, signori. E allora come la mettiamo? Siamo ancora convinti? Vai! Ole! Brava Berta! Siamo ancora convinti che la pesca subacquea in apnea distrugge il mare?